Pensiero del giorno, martedì 6 agosto. Affrontare con coraggio ciò che accade. Non abbiamo un sommo sacerdote che non possa simpatizzare con le nostre debolezze, ma che sia stato messo alla prova in ogni modo, proprio come noi, eccetto che nel peccato. Lettera agli Ebrei, capitolo 4, versetto 15. San Paolo ci presenta Gesù sacerdote, il vero, il perfetto sacerdote, il Figlio di Dio, ma fatto uomo come noi. Egli è in grado di capirci profondamente e di portarci al Padre. Gesù, facendosi uomo, ha condiviso tutte le conseguenze della nostra condizione umana, ha sperimentato davvero come noi i limiti, la fatica, la debolezza, la fame, la sete, la stanchezza, la povertà, l'ostilità degli avversari, la paura, l'angoscia. Come nostro fratello, è mosso da infinita comprensione e dal desiderio di incontrare la nostra debolezza. Se Gesù è così con noi, quale deve essere il nostro atteggiamento nei suoi confronti? Grande amore, fiducia e ottimismo. Allora, di fronte alle resistenze e alle difficoltà che possiamo incontrare in certi momenti, e soprattutto di fronte all'esperienza delle nostre cadute, non avrà più senso guardare al passato, non ci dovrà essere spazio per lo scoraggiamento, ma solo per la fiducia, una grande fiducia. Come possiamo vivere questa parola? Non scoraggiarsi mai, non stancarsi di rinnovare i nostri propositi e i nostri sforzi, ricominciare sempre da capo. Chiara Lubich, estratti dal commento alla parola di vita dell'ottobre 1988. Parola di vita, agosto 2024. Signore, è bello per noi stare qui,